Sì, le quaglie e le tiglie! Sì! Sì! Ma che belle torturine! Ma che belle torturine! Vedi che vedi le lavoglie sono belle? Sì, la pernizia è terra! Sì, la pernizia è terra! Questo titolo si chiamerà Quaglie e pernizia! Sì! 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 La pernizia è terra! Guarda le uova! Chi le fate le uova? Con diverse misure! Non lo voglio vedere dentro!